Mercoledì 29 maggio 2024, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori e benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belluna, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM, dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno, Marco Crepa ci accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Incominciamo con quella del Corriere delle Alpi. La notizia in primo piano è di carattere regionale: i futuri dottori sì al pubblico. Quasi 3.000 a Padova, altri 800 a Verona sono gli studenti che ieri hanno sostenuto in Veneto il test di ingresso a medicina. L'approfondimento lo troverete a firma di Gregnanin da pagina 2 a pagina 3. Ma la notizia principale che ci porta in provincia di Belluno è una tragedia avvenuta a Pieve di Cadore. Cade dal terrazzo e muore. L'uomo lavorava nell'azienda che produce spec fondata dal papà ed era arbitro di calcio del CSI. Giovanni Utenberg stava sbattendo il tappeto quando è scivolato e precipitato da 12 metri. A quel tappeto pregiato, acquistato in Iran, era molto affezionato e quando ha rischiato di scivolargli dalle mani, Giovanni Utenberg, distinto, ha cercato di afferrarlo. Quel gesto repentino probabilmente lo ha fatto sbilanciare e precipitare dal terrazzo al terzo piano della palazzina in via Campo Sportivo a Tai in cui viveva. Una caduta di 12 metri che gli è stata fatale. I soccorsi sono stati immediati, ma Unterberger è morto pochi minuti dopo in ospedale. L'approfondimento di Forzin ed Oro a pagina 30. Borca di Cadore, la finanza all'Unione Montana Valboite per prelevare documenti. L'approfondimento di De Barba a pagina 31. Verso l'estate il turismo riparte, ma è caccia a 400 stagionali. Con giugno riparte il settore legato al turismo, ma i lavoratori scarseggiano. L'approfondimento di Del Mas a pagina 19. Ponte nelle Alpi, chirurgo e ricercatore con la passione per le bocce. Renato Salvador, protagonista del progetto rivoluzionario per interventi all'esofago. L'approfondimento di Corrà, pagina 20. E ancora dalla prima pagina del Corriere delle Alpi, ITM, i ragazzi inventano il futuro. Cuoci pasta, sedie a rotelle automatizzate e taglia formaggio di precisione, ecco le novità. L'approfondimento di Paola Dallanese da pagina 16 a pagina 17. Questa quindi è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno. In questo caso la notizia in primo piano riguarda appunto la tragedia avvenuta a Pieve di Cadore. Cade dal quarto piano e muore. La fine assurda di Giovanni Unterberger a Tai di Cadore. Era l'erede della famiglia che produceva salumi a Perarolo. Ieri mattina stava sbattendo un tappeto dal terrazzo, ha perso l'equilibrio per il peso ed è volato per 12 metri. Tragico incidente domestico ieri mattina a Tai, dove Giovanni Unterberger è morto dopo aver perso l'equilibrio sul terrazzo della propria abitazione. Stava sbattendo un tappeto quando, sbilanciatosi per il peso, è caduto nel vuoto da un'altezza di circa 12 metri. L'allarme è arrivato alla centrale operativa del 118 del SUEM attorno alle 7:40. A chiamare i soccorsi sono stati i vicini che lo hanno visto precipitare dal terrazzo di casa situato al quarto piano. Nella frazione di Pieve è sopraggiunto il personale medico che ha stabilizzato il 59enne. Devastanti i traumi riportati nell'impatto. L'approfondimento di Toscani a pagina 9. Campeggio chiuso, incontro decisivo fra sindaco e scuola, la struttura di Pralongo diventa un caso. Il sindaco di Belluno De Pellegrin cerca di sbloccare l'impasse. L'approfondimento di Santin a pagina 3. Ponte nelle Alpi, stazione di Polpette, i lavori valgono 12 milioni di euro. I lavori alla stazione di Polpette, parliamo della stazione ferroviaria che si trova a Ponte nelle Alpi, valgono complessivamente 12 milioni di euro. Uno snodo, quello di Polpette, molto importante. L'approfondimento sempre di Santin a pagina 8. La foto curiosa, l'impresa Centa di Brina e Scariot partiti dal Monte Avena, 7 ore con il parapendio da Feltre fino alla Slovenia. Partiti dal Monte Avena in parapendio, 3 feltrini sono riusciti dopo 7 ore a sorvolare il confine con la Slovenia. Nella squadra Martina Centa, che assieme a Giampiero Di Brina e a Luca Scariot faceva parte del terzetto. È stata un'impresa. L'approfondimento di Mondin a pagina 8. Produzione di miele in calo, colpa dei pesticidi, l'approfondimento di Vecellio a pagina 2. E ancora il caso, l'orso si è spostato nella Gordino, trovata un'impronta su un sentiero. In questi giorni un escursionista ha incontrato un'inconfondibile orma su un sentiero a Taibon, a Gordino. Mi sarebbe piaciuto fargli una foto, ha commentato senza paura il bellunese, meno sicuri di volerlo incontrare invece gli abitanti di Col dei Pra, un borghetto isolato di pochi abitanti. L'approfondimento a pagina 2.
Altri richiami dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno: Duomo, restauro finito prima di San Martino, l'approfondimento di Santina, pagina 5. Cortina, Lavaredo Ultra Trail, alberghi esauriti, l'approfondimento di De Bona, pagina 10. E ancora sport, pallavolo, Belluno, il ritorno di Sai Bene tra i rinoceronti dopo un anno da leader a Motta. Calcio, la Dolomiti riparte da Cossalter, sono pronto e ancora al pago, liberatevi da divano e TV a teatro tra Lago e Cansiglio. 5 spettacoli di prosa e un concerto della Dolomiti Sinfonia tra novembre e aprile 2025 per ritrovare le radici della comicità. L'approfondimento di De Donà a pagina 15. Addentriamoci all'interno di questa edizione del Gazzettino di Belluno. La prima notizia riguarda le sfide del miele bellunese. Gli apicoltori: i pesticidi sono peggio dell'orso, le morie da veleni dipendono più dagli orti dei privati che dalle aziende agricole, produzione ai minimi in Valbelluna anche per l'imprevedibilità delle stagioni. La varroa è un acaro che danneggia intere famiglie di api, generando anch'esso notevoli danni economici. E si è citato il lupo, ed ecco appunto l'orma del lupo trovata lungo un sentiero. L'animale è risalito nell'Agordino, lo abbiamo sentito anche dal richiamo in prima pagina. L'escursionista senza paura, mi sarebbe piaciuto fargli una foto a Col dei Pra, invece c'è apprensione perché ci sta guardando da Facebook o YouTube. La zampa dell'orso scattata nella zona di Taibon a Gordino. Notizia dal bellunese, dal capoluogo Pralongo: tutto fermo, il blocco è un mistero, prima comunicazione ufficiale, soggiorno sospeso per problemi gestionali. Oggi il sindaco di Val di Zoldo De Pellegrini incontra l'ufficio scolastico regionale. Notizia quindi che ci porta in Val di Zoldo. Potrebbe essere l'incontro fissato per oggi fra il sindaco di Val di Zoldo Camillo De Pellegrini e il direttore generale dell'ufficio scolastico regionale USRR Marco Bussetti a sbloccare l'impasse in cui si trova la gestione del campeggio di Pralongo. Farò di tutto per non interrompere l'attività del campeggio di Pralongo, assicura il sindaco. Mondo della scuola, nuovi Renier tra verde e tecnologia, musica e rinfresco a cura degli studenti per celebrare i lavori appena conclusi finanziati dal PNRR. Il presidente della provincia Padrin: quando una scuola cresce sa essere frizzante nell'offerta didattica e fa un grande servizio al territorio. Sanità bellunese, proteste per assumere gli ossi in attesa, non all'USL 1 non c'è nessun idoneo, in corsia tanto lavoro, anche i diplomati spesso non accettano, fiocco della CGIL con l'azienda sanitaria, abbiamo intenti comuni. E adesso la notizia che ci porta nella cattedrale: spostati i banchi e l'altare, provvisoria sistemazione per consentire l'adeguamento del Duomo entro la giornata dedicata al suo patrono. Anche ambone e cattedra posizionati secondo il progetto di 3 anni fa, in corso il restauro del pavimento del presbiterio. Nel 2021 si auspicava potesse concludersi nel giro di un anno, ma ora è tutto pronto, opere concluse entro San Martino. Parliamo quindi dell'11 novembre 2024. Sport in città, area olimpica in città per la giornata dello sport. E ancora consiglio comunale, notizia che interessa sempre il capoluogo biodistretto: la minoranza spinge l'adesione al progetto di comunità. Passiamo a Feltre, CONI ai feltrini da 50 anni, Mazzocco passa al timone. Partito da Garzone a Quero a 16 anni, nel 1974 fece lo stagionale in Olanda, nei Paesi Bassi incontrò la futura moglie Esther, dalla quale ebbe 2 figli. Ancora da Feltre, Rino Dalben, nuovo presidente del Fondaco Stefano Antonetti, lascia il vertice dopo 2 mandati. E adesso la foto curiosa che ha aperto questa edizione del Gazzettino di Belluno: da Feltre alla Slovenia in 7 ore al parapendio sulla scia dei Grifoni, l'avventura di 3 feltrini che sono riusciti a raggiungere il paese confinante in volo, uno spettacolo mai visto prima. Martina Centa: le correnti ascensionali sono state la nostra benzina supplementare, ed ecco appunto in questo scatto Martina Centa con la vela è arrivata, lo avete sentito, fino in Slovenia. Camminata e volo, Hike and Fly passa sopra le vette feltrine, la vittoria è andata al polacco Michael Gerlach, seguito dal fieracolo Titta Scalette e da Ivan Centa. 2 notizie dal Feltrino: la Mon, restauro del museo archeologico, è stato costruito il vano d'accesso. Fonzaso: grazie a chi ha garantito un degno addio ad Enzo. Polloni è deceduto a 61 anni, amici e associazioni hanno fatto una raccolta fondi per il funerale. Siamo a Sedico, corpo musicale comunale, un successo il saggio finale. E ancora stazione ferroviaria di Polpette, progetti e lavori per 12 milioni. Per lo snodo continuano le operazioni in vista dei Giochi Olimpici del 2026. Il comune è previsto il sottopasso che interessa gli impianti sportivi locali.
Notizia anche da Borgo Valbelluna, nelle Malghe Montegale Vana tornano bovini agriturismo, si allungano invece i tempi per sistemare la Canal del Gat. E ancora da Borgo Valbelluna, fioritura del narciso a Malgagarda, migliaia di visitatori sul crinale. Ed ecco appunto uno scatto della meraviglia che ogni anno si presenta nel comune di Borgo Valbelluna con la fioritura dei narcisi. E adesso invece la tragedia che ha scosso la comunità di Pieve di Cadore: sbatte il tappeto dal terrazzo e cade, morto a 59 anni Gianni Uttenberger, tragico incidente domestico ieri mattina a Tai. Fatale il volo di 12 metri dal quarto piano, stimato arbitro di calcio e attivo nel volontariato, era il nipote del fondatore dell'azienda di salumi. Oltre a dedicare tempo ed energia allo sport, era sempre disponibile anche a collaborare nelle varie attività della parrocchia. Il volontariato era parte fondamentale della sua quotidianità, tanto che molti lo descrivono come una persona splendida. Il nome di Giovanni è collegato anche a quello della storica azienda di salumi e vendita di carne di Perarolo. Era figlio di Giuseppe Beppi, noto nell'imprenditoria cadorina per la titolarità dello stabilimento dello SPEC del Cadore di Perarolo, scomparso nel 2016. Anche il cinquantenne frequentava e lavorava nel laboratorio cadorino, acquisito nel 2013 da Becker del gruppo Bonazza, leader nella produzione di salumi in Veneto. La famiglia Unterberger è molto conosciuta non solo nella provincia di Belluno. La sua professionalità e competenza, unite alla lunga presenza nel mercato nazionale ed internazionale dei prodotti alimentari, ne avevano fatto un'eccellenza dell'economia bellunese. A Gordino, centri estivi, tutto pronto, date, orari, costi e luoghi. Le notizie che riguardano Taibon, Falcade ed Alleghe. E adesso invece Cortina, discese ardite e risalite, torna alla LUT, tutto pronto per la Lavaredo Ultra Trail che richiama nella conca migliaia di appassionati. A fine giugno non ci sono posti in albergo, in programma 5 tracciati da 120, 80, 50, 20 e 10 km, le prime partenze mercoledì 26 giugno. Sempre da Cortina, atleti che si sono distinti, premiati oggi in comune. E ancora da Cortina l'addio degli Schutzen al loro ex capo Ugo Costantini. Auronzo, rifugi Auronzo, Lavaredo e Locatelli presto aperti. Tutte queste notizie vi aspettano a pagina 10 del Gazzettino di Belluno. E queste sono le principali notizie che troverete nell'edizione di oggi del quotidiano bellunese Il Gazzettino. Passiamo adesso invece all'edizione del Corriere delle Alpi. Queste le prime notizie riferite alla provincia di Belluno. La prima la troviamo a pagina 16. Scuola e lavoro si incontrano, robot, cuocipasta e sedie a rotelle automatizzate, ecco i progetti ITS. Presentate le invenzioni degli studenti a fine biennio, c'è anche il cheese cutter, un tagliaformaggio di precisione. Ragazzi soddisfatti, questo corso ci proietta nel mondo del lavoro. Ed ecco qualche commento. Michele Zancannaro: il corso è partito nel 2021 e prevede un percorso di 2 anni con 1200 ore in classe e 800 in azienda. Il trade union con le imprese è fondamentale. Sabato in Sala Bianchi, notizia adesso che interessa l'Associazione Bellunesi nel Mondo. La BM è pronta al rinnovo e De Bono si ripresenta. L'Assemblea dovrà anche eleggere il Consiglio direttivo composto da 21 membri. Nel dibattito rientro degli oriundi, il turismo delle radici e l'alluvione in Brasile. L'articolo a firma di Francesco Dalmas. Sabato si terrà la 60ª Assemblea dell'Associazione Bellunesi nel Mondo in Sala Bianchi alle 10 e Oscar De Bono, il presidente, attende non solo tanti tesserati ma i rappresentanti delle istituzioni più rappresentative. Confido nella partecipazione di presidenti di categoria, sindaci e rappresentanti provinciali e regionali. La BM si mette a disposizione per collegare queste parti sociali e politiche alle nostre comunità di bellunesi residenti all'estero. Turismo, riaprono le attività, caccia a 400 stagionali, questo lavoro non piace più ai giovani, i sindacati e la crisi degli alloggi, le Olimpiadi si avvicinano, ma non è stata pianificata l'accoglienza del personale. Il chirurgo dell'esofago che ama le bocce, le sogno alle Olimpiadi. Renato Salvador ha presentato a Washington il rivoluzionario progetto Padova Classification. Nel tempo libero gioco in A2 con il Dolada, lo sport mi serve per ricaricare le pile. L'intervista a firma di Marcella Corrà. Ancora Ancona il suo maestro, un pioniere in questa specialità, lavorava nella chirurgia generale 1 di Padova. Altro approfondimento riferito appunto al chirurgo dell'esofago Renato Salvador. Impianti sportivi, notizia che ci porta nel capoluogo, la Spessarena cambia nome, VHV si propone come sponsor, offerta del gruppo assicurativo, sportivamente apre un avviso pubblico, va deserto invece il bando per gestire il bar e il chiosco all'aperto.
E continuiamo con pagina 23, dal ciclismo all'artigianato fino al palio, un poker d'assi per la calda estate feltrina. Si inizia la prossima settimana con la 24 ore Castelli che richiama oltre 1000 amanti dei pedali, campioni compresi. Paura Fener, siamo nel Feltrino, ruba una jeep col cane a bordo e scappa, attimi di apprensione per la coppia presa di mira, la fuga dello sconosciuto bloccata a tarda sera dalla polizia di Vedelago. La veterinaria di Quero ha tirato un sospiro, l'auto però non marcia. Cerimonia il 15 giugno, Feltre ricorda Hans Volk, eroico pilota della Grande Guerra. Sovramonte, Sci Club Croce Down in festa con i bambini nel nome di Sabrina. E ancora altre 2 notizie dal Feltrino, Fonzaso, Junior Camp Multisport aperte le iscrizioni. Feltre, venerdì, l'arte della miniatura aspettando il palio. Si parla di politica, verso le elezioni dell'8 e del 9 giugno, Castellazza da solo contro il quorum, sento la fiducia dei pedavenesi, il sindaco uscente ci riprova, fondamentale l'ascolto delle proposte che arrivano dai cittadini, in questo caso notizia che interessa il comune di Pedavena. Ancora da Feltre, i disegni dei bambini per studiare inglese, così la primaria aiuta gli alunni in Etiopia. La Mon, l'USL investe nelle attrezzature per l'ospedale. Pagina 26, ancora elezioni comunali, approfondimento in questo caso che ci porta a Sedico, un comune vivibile dal centro alle frazioni, focus sulle famiglie, ampio spazio al settore sociale nel programma di Stefano Deon, Polo 06 e più posti al Cagioiosa, un trasporto per il centro diurno. L'altro candidato per quanto riguarda il comune di Sedico, parliamo di Cristian Roldo, decoro urbano, sicurezza e un ponte con Sospirolo. Cristian Roldo vuole costruire un comune più aperto, trasparente e vicino ai cittadini, fra le priorità riordino di parcheggi, rotatori e marciapiedi e valorizzazione del turismo. La terza sfidante per le amministrative di Sedico, Gioia Sacchet, candidata a sindaco della lista Sedico con Gioia, la sostenibilità di Gioia ai cittadini, più servizi adatti alle loro esigenze, potenziamento dell'assistenza domiciliare per anziani e disabili, nuovi spazi per la medicina di gruppo e per il co-housing. Siamo a Ponte nelle Alpi, pagina 28, stazione ferroviaria di Polpette, via al secondo stralcio di lavori, e continuiamo con Borgo Valbelluna. Alle elementari di Carve rifiorisce l'affresco di Bellotto, come si può vedere in questo scatto. E ancora da Borgo Valbelluna, strada a nave chiusa ai camion, falcata, serviranno deroghe. Continuiamo con Cortina, ecco l'approfondimento, in questo caso a Pieve di Cadore, riferito alla tragedia che ha colpito la comunità di Pieve, sbatte il tappeto dal balcone e si sbilancia, muore a 59 anni precipitando da 12 metri. Giovanni Unterberg lavorava nell'azienda di Spec fondata dalla famiglia, la sorella se l'avesse lasciato andare, ovviamente. Il pensiero è riferito a questo tappeto. Collaborava con la parrocchia ed era arbitro di calcio con il CSI e ve lo vediamo in questo scatto, appunto vestito da arbitro, e il luogo dove è avvenuta la tragedia, dal terzo piano di questa palazzina presente in via Campo Sportivo. Il paese attonito, uomo buono, gentile e sempre disponibile, la sindaca Munasci era ancora giovane e una grave perdita per tutta la nostra comunità. Siamo a Borca con pagina 31, la finanza in Unione Montana per acquisire documentazione. Le fiamme gialle si sono presentate ieri mattina nella sede dell'ente, prelevati incartamenti dagli uffici, bocche cucite sull'obiettivo dell'operazione. Vodo, frana sul sentiero, zoppè in campo per l'acquedotto, Cortina, mercato da spostare, gli ambulanti chiedono certezze sulla data. Dalla rubrica Cultura e Società, la mostra Gli oceani di Katz in Laguna alla Fondazione Cini, l'artista statunitense che crea immagini così semplici da non poterle evitare e così complesse da non riuscire a penetrarle. Dalla rubrica Giorno e Notte, il Teatro Veneto sbarca in Alpago, 6 eventi per la prima stagione, dal 3 novembre al 13 aprile. Domani invece al Giovanni XXIII siamo a Belluno, un amore per Dalla, Bortolini e Stragà insieme in un concerto. Sport, calciomercato Serie D, atteso il sì di Filippo De Paoli, Dolomiti, Aliù verso Treviso, Niago si avvicina. Pallavolo Serie 3, sai bene ritorna al Belluno dopo un super anno al Motta, Schiro resta addio di Reyes. Atletica, le staffette del Quantin fanno bella figura nella gara di Darfo Boario. Tennis Serie D a squadre, 3 successi nella Serie D2, assegno Sedico e Belluno con le ragazze del Pedavena. Pallamano, 240 volte Vojinovic, bomber del Belluno, io vorrei restare, ora ne parleremo. E per il karate, Gabriele Lam alza al cielo il memorial Andrea Antoniol.
Terminiamo con le previsioni del tempo in Veneto per la giornata di domani, cielo molto nuvoloso coperto con qualche parziale schiarita più probabile dal pomeriggio in pianura. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belun. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1 ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.